has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Hai ragione, Alessia ha fatto notare che c'è la bassa marea perché aprono i tappi e ora l'acqua va su. Ovviamente è una battuta, non dico per i bambini che l'hanno capita, lo dico per i grandi. To the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, Ragazzo mio, c'è un cielo pazzesco, bellissimo, cioè pazzesco nel senso strano, ok? C'è questa sorta di nebbiolina, si vedono le montagne, volevo condividere un po' con tutti voi questo momento, o come brillantemente molti di voi avranno intuito questa chiave per vivere il momento, questo abituarsi a godere delle piccole cose, al dire aspetta che provo a assaporare con le mie capacità quest'alba, questo guarda che bello con le montagne innevate in fondo, questa cosa, questo gioco di colori, fino a quando a son di dai e dai un giorno magari diventerò un artista e godrò come un riccio semplicemente nel vedere questi semplici questi giochi di colore. Che tra 2 ore ci vorranno mesi. Allora questa, vedi ragazzo, è la psicologia inversa che devi utilizzare con le donne. Praticamente c'era da censurare Giacomo, un lavoro titanico per quanto riguarda il video delle Canarie. Figurati se Alessia lo faceva, cioè non so neanche come si fa. ma se lo faceva nel senso che si mette a farlo e dice dai che facciamo, figurati, saremmo rimasti senza video per mesi e mesi nelle puntine. Allorché ho pubblicato un video, uno short sul canale, il quale sostanzialmente diceva attenzione ragazzi, ora tocca a censurare Giacomo, io mi rifiuto di farlo, toccherà Alessia, quindi resterete per mesi senza video. Sta qua pur de damme contro, e il giorno stesso dopo 2 ore area sì, qua ma tutti che fanno tifo, maiale! Ma che maiale, Dio siamo caro, con te! ma con te cosa? L'unico pampino al mondo di tutti i canali No. del mondo che bisogna stare qua a censurarlo. Situazione di Alessia dopo aver censurato 1/3 di video. Caro diario, ecco questa è la censura di Giacomo. Caro diario, quella sera ero con Marco e Alessia e Giacomo alla pizzeria, quella del campione del mondo de pisse. Notte a tutti. Allora, non puoi lanciare bolle di energia, non puoi portare qui dentro i Fox Terrier, non puoi usare le radio a cassette, giustamente, anche perché ormai non ti trovi neanche PC, devi usare cassette, e non si può entrare con le scrambler e le biciclette. Guarda, hai fatto i malanni? Guarda che tipa, cosa fai? Stavi sbirciando nella borsa e fa finta di niente, guarda come fa finta di niente. Per una cosa intelligente che ha fatto notare Alessia, adesso sta continuando a censurare i video, quindi molto probabilmente i video di Tenerife li avrete visti, no? Prima di questo video. Ha detto, però guardavo che noi, notavo, quando andiamo in giro,
provenendo diciamo da Jesolo, che è una città purtroppo turistica, quindi insomma stringi senza tanto girarsi attorno, ci sono tante attività che provano a incularti in tutti i modi, è pieno di ladri, truffatori, eccetera eccetera, ma è normale, ripeto, è una stazione turistica in piena stagione, ovvio che trovi gli scammer fuori dai supermercati, trovi di tutto. E quindi noi quando andiamo all'estero in giro siamo sempre sull'attenti, controlliamo i prezzi e stiamo attenti che quello ci borseggia, quindi siamo vaccinati per il turismo. Oh, it seemed forever stopped today. All the lonely hearts in London caught a plane and flew away. And all the best women are married, all the handsome men are gay. You feel deprived. Yeah, are you questioning your size? Is there a tumor in your humor? Are the bags under your eyes? Do you leave dance where you sit? Are you getting on a bit? Will you survive? You must survive when there's no love in town. This new century keeps Mi sono fatto un regalo, no, a parte gli scherzi, sostanzialmente ci tenevo tantissimo al sito Le Puntine al Mondo, anche perché Le Puntine al Mondo è nato come sito, non come canale YouTube, ok? Voleva essere un manuale cartaceo con tutte le posizioni GPS, poi è diventato un sito internet, il tutto per il bene della comunità, ok? E tutto è completamente gratuito, anzi diciamo che ho anche dei costi perché devo pagare il dominio, quindi sono 70 euro all'anno per tenere in piedi il sito, oltre la notevolissima mole di lavoro che ci sta dietro. Però la soddisfazione e la bellezza di avere tutti i posti che si è visitati con la loro bella schedina, con tutto l'album fotografico, il video collegato, il testo, la descrizione e soprattutto, questo è il senso delle Puntine del Mondo, tutti i punti, che può essere il parcheggio, il rubinetto dell'acqua, l'entrata del sentiero, eccetera, eccetera, segnati con le coordinate GPS, in questo caso precisamente con il link Google Maps, che è molto più pratico per tutti, soprattutto per chi usa il telefonino. Clicca il link Google Maps e basta, gli si apre il navigatore direttamente, cosa semplice, estremamente veloce, ti porta proprio nel punto preciso, perché non c'è un indirizzo, c'è proprio una coordinata GPS, quindi arrivi proprio nel punto precisissimo, ok? Lo puoi utilizzare anche a piedi, ovviamente. E poi c'è la chicca, a parte che vabbè è tutto molto ordinato, diviso per Italia e regioni e estero e paesi esteri, ok? Oltre vabbè poi alle utilità tipo download dei manuali di istruzioni, non so, del clima, piuttosto che di alcune notizie o leggi inerenti ai camper, eccetera. Ma vabbè, quindi lì sono dettagli che sto continuando a finire, idem anche il diario, che è un po' una sorta di social network integrato. E la cosa più importante che io invito e ci terrei che tutti usassero è la mappa. La mappa è dove ci sono tutte le puntine geolocalizzate, dove tu vedi, insomma, in base a dove sei, o meglio a dove vuoi andare. Tipo dici, ma voglio fare una gita in Trentino, nella provincia di Trento, vado lì nella mappa e vedi nei dintorni, ok, precisamente puntinato. Aspettate, faccio vedere. Aspetta, non capisco perché sto là a parlare, posso far vedere. Allora, aspetta, no, questo è il canale YouTube. Allora, web, il sito internet, ok, questa è la mappa, clicchi mappa, ti si apre questa mappa qui, dice voglio andare, allora cliccando qua vedi non so, qua 8 posti, clicchi e ti si scompone qua 2, perché ci sono 2 posti, clicchi, ti si scompone, cosa c'è qua, Gubbio, ok, PG, e poi vedi, clicca qui per guardare la puntina. Adesso vabbè, insomma, puoi anche curiosare un po' da solo, troverai tutta la bella scheda con tutta la descrizione di Gubbio, le cose che abbiamo visto, eccetera eccetera, il tutto abbastanza sintetico e molto molto utile, l'album fotografico che scorre da solo, se no lo puoi cambiare velocemente, anche se va già molto velocemente con questi pulsantini qua, il video su YouTube, schiacci play, lo visualizzi, oppure poi qua clicchi visualizza su YouTube quando appare, e poi eccolo qua, le vere puntine, le informazioni utili, ossia l'area sosta camper, dice non so, il teatro romano, voglio andare al teatro romano, clicchi
e nel computer ti si apre Google Maps, ok? Vedi, con la posizione del Parco del Teatro Romano. Se non c'era, trovi proprio la puntina proprio nell'area precisa del posto che io ti volevo condividere. E se invece era il telefonino, tu potevi dargli indicazioni e partivi direttamente col navigatore. Figata, no? Pertanto sì, ragazzo, la soddisfazione che mi puoi dare è che lo usi, ok? Lo usi e insomma, ecco, basta, e ti torna utile. Dopo dici, ah sì, non sono andato a vedere questo diario, sono andato a vedere i posti che avevi consigliato, ok, qua è saltata un'immagine perché avevo cambiato la cartella delle foto di Pulmin, adesso lo sistemo e basta. Anche ti dicevo su utilità, vedi, accessori su Amazon, trovi il link Amazon con tutta la roba che ho preso. Camper Pulmin, simpatico, le caratteristiche di Pulmin, la sua storia praticamente, vedi, col suo album fotografico, e qui clicchi, è diviso in ufficio, la mia casa è meccanico, quindi le caratteristiche divise in base alle 3 tipologie, clicchi, non so, motore, ti si apre tutta la descrizione del motore, piuttosto che pareti, ti si chiude il motore, ti si apre quella delle pareti. Sì, no, che bravo che te sia, sì, sei il mio mestiere, Dio buono. E poi cosa avevo messo? Ok, la parte download, dove vabbè, per il momento c'è solo il manuale del Thetford, dell'Alde, del climatizzatore, poi insomma c'è anche la mappa delle autostrade italiane in altissima risoluzione, manuale di scuola guida per tutti quei che noi è buoni da guidare, che qui vede a scritta 50 e singano che va via i 55 e 60, i che sono, i che disemovete, ok? Qua dentro troveranno anche il significato di tutti quei cartelli, quindi capiranno cosa significa che il carteo bianco col bordo rosso, ok, con scritto dentro 50 in nero. Lì c'è spiegato tutto, quindi invito anche per chi non sa a vedere quella cosa lì. E poi l'Italia fisica e tante altre cose, insomma, che aggiungerò col tempo. Come forse avevo già detto in video, mi sono prefissato, senza obblighi ovviamente, il lavoro ha sempre la priorità, ma dopo l'orario di lavoro, ossia alle 6, di inserire una puntina al giorno. A volte magari, non so, c'è la giornata di pioggia o la giornata che proprio tipo oggi non avevo voglia di lavorare, o meglio mi ero preso troppo avanti con i lavori, ok, perché dopo che ne sia anche troppo avanti non va bene, e allora ho detto no, in pausa mi inserisco un po' di puntine, sto finendo i Balcani, ok, quindi vatteli. Ovviamente quando vedrai questo video i Balcani saranno già finiti, ci saranno tutte le puntine, ti consiglio di andarteli a vedere, anche perché aspetta che ti attiro lunga, tu avrai, alcuni, tu ovviamente, non tutti, hanno vissuto con gioia quella avventura che è stata fatta nei Balcani, no? La sorta di telenovela girata nei Balcani. Però ovviamente non tutti hanno visto le fotografie. Come facevate a vedere le fotografie? Quindi all'interno delle puntine c'è anche l'album con tutte le fotografie, quindi rivivere in fotografia anche quelle parti di video che avevi visto è strano, insomma. In più capirai anche quell'effetto Instagram contro realtà, dove io certe foto le avevo fatte bene, studiate bene, un po' foto ritoccate, poi tu guardi il video e dici ma non era così bello. Hai capito? Quindi è bello apprezzare il posto da più punti di vista, da più prospettive. Bon, ora torno a puntinarti, ti sto facendo la fortezza di Golubac, ora la sto traducendo in lingua inglese, sì, perché il sito è bilingue, c'è la linguetta in alto a destra dove c'è la bandiera, tu clicchi e qualsiasi parte del sito verrà tradotta in lingua inglese. La mattina, Amy, andiamo a fare un giro, andiamo. Non sei convinta? Non sei molto convinta che andiamo, Amy, a fare un giro? Andiamo? Bisogna, dai. I never loved nobody fully. Always one foot on the ground. And by protecting my heart truly, I got lost in the sounds I hear in my mind. All of these voices I hear in my mind. All of these words I hear in my mind. All of this music, and it breaks my heart, and it breaks my heart.
when it breaks my heart. Suppose I never ever met you. Suppose we never fell in love. Suppose I never ever let you kiss me so sweet and so soft. Suppose I never ever saw you. Racconta Giacomo perché Fritz è una brutta persona. Ha traumatizzato una povera bambina Perché? dicendo e abbiamo il giocattoli e sta bambina ha iniziato a guardare male. Si è messa a piangere qua. Anche lui. Just to break my fall, break my fall, break my fall. All my friends say that of course he's gonna get